Solito finale acceso, spumeggiante. Derby che va alla Roma e lo decide un romano. Lo decide Lorenzo Pellegrini, che era fuori dai giochi da 4 mesi. Sto ragazzo non ha giocato neanche una partita di precampionato. Sto ragazzo era completamente fuori dal progetto, dalla rosa, allontanato dalla stessa società e forse dai suoi stessi tifosi, alcuni, tanti, lo avevano abbandonato al suo destino. Eppure Lorenzo Pellegrini torna in campo proprio contro la Lazio e segna un gol incredibile. Un gol incredibile per lui, attenzione, perché è un ragazzo, secondo me, che ha bisogno di un allenatore che gli dia fiducia. E già delle parole che ci ha detto Gasperini in conferenza, io sono convinto che vedremo lo dico ora, magari fatemi le pernacchie, secondo me vedremo una delle migliori stagioni di Pellegrini. Perché in questo momento torna di nuovo, no? Non dico al centro, però l'allenatore che dice in quel ruolo là il migliore è Lorenzo Pellegrini. Lo ha detto Gasperini, lo ha detto in conferenza, andatela a risentire. In quel ruolo là, tre quarti, è il migliore che abbiamo, senza ombra di dubbio. E Lorenzo Pellegrini risponde. Lorenzo Pellegrini risponde. Non riesce a rispondere la Lazio, che lo dico subito, avrebbe meritato di più. Io non ho visto una Roma superiore, anzi tutt'altro, addirittura in sofferenza totale anche con la superiorità numerica. La Lazio nel momento migliore della partita subisce un gol che ha tanti meriti da parte del giallorossi, ma un grandissimo demerito, quello di perdere la palla in possesso. Tavares, fosse per me, non vedrebbe il campo per un mese. Tavares, perché in un derby che in quel momento della partita aveva bisogno di essere stappato, era molto equilibrato, dove la Lazio forse stava anche lì, no? Iniziando a prendere molto le misure, aveva avuto l'occasione già se non sbaglio di Rovella e altre situazioni, era arrivato al tiro con lo stesso Tavares, con Pedro, qualcosa l'aveva fatto vedere la Lazio. In quel momento là prendi quel gol che è stata veramente una mazzata clamorosa. Ne parliamo e come se lo facciamo, signori miei, prima come al solito spolliciate se volete in qualche modo abbuffare un algoritmo incontentabile, incontenibile. Iscrivete per invece in qualche modo ripagare il mio desiderio, e vi ringrazio perché tanti di voi lo fate, tante iscrizioni su YouTube, ma dovunque, TikTok, Instagram, dovunque veramente trovate tutto in descrizione, e io posso ancora una volta, come sempre, dirvi grazie, ma grazie sinceri, non detti tanto per. Andiamo in campo, il derby. Mamma mia, il derby è una partita a sé, veramente, ragazzi. È una partita che per gran parte delle gare è stata anche veramente brutta, calcisticamente parlando, perché come al solito le squadre provavano più che altro a intasare, come ha detto lo stesso Pardo, a intasare gli spazi, no? C'era una congestione. E proprio per questo, in queste gare, prima che in qualche modo si vadano a delineare, a stappare da una parte o dall'altra, regna l'equilibrio e lì devi stare attento. E proprio per questo motivo tanti meriti per la Roma in quella frangente e tanti demeriti per la Lazio. Per la Roma, che è bravissimo Rensch nella pressione, tra l'altro sta ragazzo ha sfruttato al meglio, credo l'infortunio, perché si diceva che non stesse bene Wesley, e ed entra così, ed è forse questo l'aspetto per cui Gasp oggi oltre ai 3 punti può trovare tanta soddisfazione, perché chi in qualche modo era chiamato a sfruttare l'occasione l'ha fatto. Appunto Renzi e Pellegrini l'hanno fatto magistralmente, rispondono. Tornato in campo, anche in campo lo stesso Dobbik, in tanti lo hanno accusato a Gasp per le dichiarazioni dette. Gasp a me non piace nei modi, però io adoro il fatto che sia uno dei pochi allenatori non diplomatico, cioè non diplomatico con la stampa, senza filtri. Questo li accomuna tantissimo con Sarri, per esempio, e sono gli unici che se li ascolti almeno sai di ascoltare quello che pensano, non delle robe dette tanto per ovviamente in qualche modo stemperare gli animi o dare qualcosa in pasto alla stampa, come al solito per
non destabilizzare, per evadere, eludere le domande. Invece no, loro vanno dritti e ti dicono quello che pensano senza se e senza ma. E quindi ha avuto delle risposte Gasperini. Questa Roma, nonostante i 9 punti, nonostante il derby vinto, eh, ha assolutamente tanto da lavorare. Assolutamente, il primo che lo sa è assolutamente Gasperini. E attenzione, perché Gasperini solitamente quando non le gioca bene le partite, non le vince. Quindi il fatto che la Roma in queste prime partite sta alternando prestazioni buone a meno buone, comunque stia portando a casa punti e anche importantissimi, attenzione, attenzione, attenzione assolutamente, perché solitamente ci vuole molto più tempo per Gasperini, per attecchire, per produrre anche in termini di risultati. Quindi attenzione, non male secondo me, anche perché poi ragazzi, vincere un derby altra energia, ma non energia perché in questo momento non è che serve l'energia, però ti dà motivazione, ti può esaltare e tutto il resto. Ma mi aspettavo però un finale migliore da parte della Roma. È anche vero che questo è un derby e quindi la Lazio con tanti tifosi all'attivo oggi, no? È normale che spingeva e la Lazio l'avrebbe meritato, mi sento di dire, assolutamente il pari, al netto del palo, l'occasione di Svilar Castellanos o quella di A prima, Rovella nel primo tempo. La Lazio ne ha create di situazioni, ecco, devo dirlo. Secondo me ci mette un po' del suo anche Sarri, per quanto mi riguarda, perché io non lo so, sicuramente forse Castellanos non era al massimo, scelta tecnica o infortunio. Però quando ha giocato a me sembrava che Castellanos l'avesse 60 minuti nelle gambe. E se Castellanos ne ha 60, non gliene devi dare 30, gliene devi dare 60 a Castellanos. Perché per me, tecnicamente parlando, è il miglior giocatore che hanno in rosa Castellanos. Un giocatore che sa fare tutto lì davanti, ha cambiato la partita così e così. Un giocatore troppo, troppo importante per questa Lazio qua. Soprattutto con assenze ancora come quella di Saxen o di altri giocatori. Fino all'altro ieri sto giocando con Cancellieri lì davanti. Ragazzi, quindi Castellanos, anzi, forse devi trovare anche un modo come fece Baroni, metterli insieme, Dia e Castellanos, perché è stato tantissimo, ma tantissimo criticato Baroni. Ma io questa Lazio ancora la vedo molto distante a quella di Baroni, anzi, devo dire. Per cui è una squadra che può fare meglio, soprattutto nelle scelte, ribadisco. Però oggi non sarei troppo critico con la Lazio, nonostante perdere il derby. La gente va a vedere il risultato e dice: hai perso anche il derby. È una Lazio in crisi nera. Però ribadisco, oggi la gara di oggi non l'hai fatta male, assolutamente no. Però il gol preso è brutto. Cioè, il gol preso è brutto perché lì c'è una disattenzione clamorosa da parte di uno dei tuoi giocatori, tra virgolette, anche migliori. Però dopo un errore del genere io faccio fatica, tra virgolette, a perdonare, calcisticamente parlando, il giocatore perché lì è stato leggero. Cioè, no, in un derby del genere non può essere leggero, onestamente. E vediamo un pochettino e ragazzi miei, che dire. La Roma si coccola Pellegrini per concludere e la Lazio diventa la sua vittima preferita. 4 gol, sì, 4 gol segnati contro la Lazio e che ritorno per Lorenzo Pellegrini. Sono contento per lui perché è un ragazzo che a me piace. Secondo me ci si è accaniti troppo alcune volte. È vero che essere capitano della Roma, essere romano, e quindi per lui è ancora un ulteriore carico. Però secondo me lo si deve aiutare sto ragazzo perché a me piace, ecco, ma non piace solo a me. Secondo me piace anche al suo allenatore e questo, ribadisco ancora una volta, lo porterà secondo me a giocare un'ottima stagione. Fatemi sapere cosa ne pensate voi, commentate, leccate, se volete iscrivetevi al canale, un grande abbraccio. Dai,